Io sono il sergente Jonesy ed è il vostro capo istruttore. Da questo momento potrete parlare solo quando vi sarà richiesto. E la prima e l'ultima parola che voglio sentire uscire dalle vostre fogne è signore, tutto chiaro? Signore, sì signore! Se voi signorine supererete questo corso e se sopravviverete all'addestramento, sarete un'arma. Sarete dispensatori di rock and roll e pregherete per suonare, ballare e cantare. Ma fino a quel giorno siete uno sputo. Non siete neanche fottuti esseri umani, ma siete la più bassa forma di vita esistente sulla faccia del globo. Siete solo pezzi di materia organica in forma anfibia, comunemente detta merda, tutto chiaro? Signore, sì signore! Ma che cazzo non vi ho sentito? Signore, sì signore! Dato che sono un duro non pretendo di piacervi, ma più mi odierete, più imparerete. Io sono un duro, ma sono un giusto. Qui non si fanno distinzioni razziali, qui si rispetta gentaglia come negri, ebrei, italiani, messicani, metallari, rocchettari, gestiti di cazzo o vario genere. Il mio compito è di scremare tutti coloro che non hanno le palle per servire nel mio berumato gruppo musicale, tutto chiaro? Sì, sì signore! Tu, come ti chiami? Faccia di merda! No, merda crescenti, signore! Valle, da oggi il tuo nome sarà Soldato Biancaneve, ti piace questo nome? Sì, sì signore! Beh, c'è qualcosa che non ti piacerà, Soldato Biancaneve, nel mio benamato gruppo. Più non si serve il piatto nazionale negro, nel colofritto, nel concomero della mia menza! E proprio tu? E insbrao? E io chi sarei? Che ha parlato? Che è quell'urido stronzo, che caponpinaro e gezzista comunista che ha firmato la sua condanna a morte? Ah, non è stato nessuno! Sarà stata la Cristina d'Avena del cazzo! Io vi ammazzo a forza di ginnastica, vi faccio venire i muscoli e il buco del culo che ci potrete suonare il pianoforte solo se dentro vici sopra! Io scommendo che sei stato tu con la faccia da verme! Signor no, signore! Sono stato io, signore! Però, senti, senti! Abbiamo qui un attore comico! Come ti chiami? Faccia di merda! Signore, il bosco non andrà a palo, signore! Ah, abbiamo qui tra noi un attore comico, il soldato Wood! Io ammiro la sincerità! Sì, sì, tu mi piaci! Vieni a casa e ti faccio scopare mia sorella! Io ti metto sotto! Io ti faccio un culo così! Tu non arriverai! Tu non piacerai! Qui si riga dritto e basta! Tirati su! Brutto sacco di merda! Perché sei qui nel mio ben amato corpo? Per sull'arena di chittà elettrica, signore! Così tu saresti uno dall'anima rock! Signor sì, signore! Fammi una faccia rock! Signor sì, signore! Quella è una faccia rock! La mia è una faccia rock! Avanti con la tua faccia rock! Signor sì, signore! Manco per il cazzo! Non fai paura a nessuno! Devi farmi una faccia da rock! Vira! Signor sì, signore! Brutto figlio di puttana! Sei ruolato! Toglili dal cazzo! I tuoi genitori hanno anche dei figli normali? Signor sì, signore! I tuoi si saranno pentiti di averti fatto! Sei talmente brutto che sembri un capolavoro d'arte moderna! Che cazzo suoni! Brutto stronzo! Il basso, signore! Io ti ficco nel culo! Il manico del basso ti sventolo come nella collina numero 52 giù a Okinawa! Brutto bastardo! Io ti piazzo un calcio sulle palle da spedirti talmente in alto che se non sei munito di un panino in tasca morirei di fame prima di toccare terra, brutto stronzo! Perché sono in basso, brutto stronzo? Perché l'unica cosa lungo come il mio cielo, signore! Brutto figlio di puttana! Sei ruolato! E tu che scusi hai? Signore, scusa di che? Qui le domande le faccio io fino a prova contraria, tutto chiaro? Signore, sì, signore! Ti dispiace se comando io per un po'? No, signore! Da dove cazzo vieni, soldato? Dal Texas, signore! Quanto sei alto, soldato? Signore, un metro e mezzo! Signore! Prima non facevano file di merda così alte! E poi viene anche nel Texas? Io ho sempre sentito che nel Texas ci nascono solamente tori e checche! E tu l'aria del toro non c'è neanche un po', soldato! Cowboy! Che cazzo suoni, soldato? Signore, sono un batterista, signore! Un batterista? Tu saresti un batterista! Fammi una rullata! Brutto figlio di puttana! Rasparia raffica meglio di una mitragliatrice tedesca della Seconda Guerra Mondiale! Sei ruolato! Brutto bastardo! E tu chi cazzo sei? Tutankamo in missione moderna? Come ti chiami? Faccia di merda! Davide, signore! Davide, cosa? I miei coglioni? Hai pure anche un cognome? Dall'acqua, signore! Dall'acqua vieni? Sei un anfibio? No, signore! Che cazzo suoni? Brutta faccia di merda! Le tastiere, signore! Che cazzo devi tastare? Mi piace mettere le mani dappertutto, signore! E tu fai musica? Sì, signore! Il tuo culo suona bene? Sì, signore! E quando vai al cesso che cazzo scorreggi? La quinta sinfonia di Beethoven, signore! Bene! Sei ruolato! Brutta faccia di merda! E voi? Che cazzo ci fate qua? Cosa suonate? Signore! Niente, signore! E che cazzo cantate? Signore! Niente, signore! E che cazzo ci fate qua? Signore, siamo solo comparse, signore! Ma che cazzo? Toglietemi subito dal mio locale dei cazzo brutti stronzi! I bei tempi dei ditalini alle vostre Mary Jane Ficarotta con le loro belle mutandine rosa sono finiti! Questa sera dormirete con il vostro strumento perché sarà l'unica cosa, è l'unico buco e voi potrete toccare brutte facce di merda! Allora, siete pronti? Brutti sacchi di merda? Signor, sì, signore! Ma che cazzo non vi ho sentito? Signor, sì, signore! One, two, three, four! Noi altri tre, voi altri cinque perché la verità c'è che la maica è la reica che sta! E servemo la guerra per far che la fattura con l'energia nasale che la tenzone che per aria le altre trasforma in te un robot enorme con le musele che non sai cosa che le fa! Daghe, daghe! Daghe, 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 daghe! Ma mi no te capisco, ma daghe! Allora, dè che in tre, dè che in tre! Daghe, daghe! Arida che tu amico, ma daghe! Allora, dè che in tre, dè che in tre! Daghe, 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 daghe! Arida che tu amico, ma daghe! Caccio, una pia, mai moito, mi porte via e su qua senta che esperto sta mesagramato Ma in fioi dove sei, con anche da whisky E sei il bagno che fa un festo, su sempre un testo Adesso mi cosa pago, ma mi pago l'ai che dago Se non sta qua non me la dà più Adesso pago così Taghe, taghe, è fatta un altro striso, ma taghe Ma mi no te capisco, ma taghe Allora deghe in tre, deghe in tre Taghe, taghe, arribe anche il tuo amico, ma taghe Ma ti dices, amico, ma taghe Allora deghe in tre, deghe in tre Taghe, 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 taghe Taghe, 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 taghe E fate un altro strisola, taghe, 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 taghe E fate un altro strisola, taghe, taghe, taghe Ma mi no te capisco, ma taghe Allora deghe in tre, deghe in tre Taghe, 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 taghe E fate un altro strisola, taghe, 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 taghe Ma ti dices, amico, ma taghe Allora deghe in tre, deghe in tre Taghe, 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 taghe Taghe, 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 taghe Grazie a tutti